Musica Sono tornato da poco da un raduno della Madonna alla motorizzazione di Como Il raduno dei Babbi Natali Quello del 22 dicembre, cioè oggi Ed è stata veramente una figata Perché non mi aspettavo che ci fossero così tante persone E poi avevo fatto il video senza il DBKiller Una figata Cioè avevo proprio attaccato la GoPro sulla moto E intanto che andavo in giro senza il DBKiller A tirarla, tutta bella, calda, minchia Poi ha sfiammato, raga, è la prima volta Che l'ho vista sfiammare Prima o poi ve la faccio sentire Ma poi quando sfiamma davvero Spettacolo Tutto bello, bellissimo, figata, strafigo È arrivata pure la polizia anche se è un raduno legale Ma ok, ho conosciuto amici nuovi Tanta tanta roba Tanta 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 roba, tantissima roba Arrivo a casa La GoPro è vuota Porco E la GoPro è vuota Com'è vuota? È vuota E cosa vuol dire? È vuota Cioè non lo so Boh è vuota Cioè proprio Mai successo Mai successo Non lo so perché Cioè nel senso Ho messo la microSD Nuova Sempre la 30W Uguale A quella che utilizzo di solito E niente I video non ci sono Cioè proprio vuoto Dove cazzo sto andando giusto Questa strada? No perché sto andando di qua? Ecco vedete Io parlo con voi Porca E ho sbagliato strada Perché non dovevo andare di qua Vabbè Ma seguiamo il navigatore Dato che l'ho messo Ma è tardi Sono tipo le 8-10 Sto andando a casa di Camilla Dato che è il suo compleanno E c'è la festa E siccome io tanto non bevo A prescindere Posso tranquillamente andarci in moto E registro lo stesso A per dirvi questo B perché Sono vestito lo stesso Da Babbo Natale E quindi Fino a questo punto siamo arrivati Non so se succederà qualcos'altro nel video Se no Bella raga Ciao Ok Godetevelo un po' Finché è nera Perché è nera non la tengo Mi fa schifo Ma è lì? È questa casaria Vieni qua Ah è quella? Io stavo entrando di sfondamento qua Andavo a tirare dentro il furgone? Quella puoi spegnere un momento? Io ho i cani Spegnerà un momento Sara fai ciao a Youtube Non andare sul prato Cominciamo coi minigiochi La vedo dura eh Va bene? Sì Sì? Spengo? Spendila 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 A posto Trova è tenere Ma che arriva Buon Natale Perché ci sono le befane che è Natale? Sono dei cani vero Dipende Mi sbranano No no sono bravissimi Sono dolci Eh allora Allora no No va bene Basta che non mi sbranano L'importante è quello Ciao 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 Ma sei bellissimo Ciao Sì ma se stanno guardando il video Sono già sul canale Commentate con Pasta party Wuhu Commentate con pasta party Wuhu Ma spettacolo Quali sì che sono dei vericani Musica Poissimi Oh no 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 Portivo l'erba nel mio bell'orto, se fumo ancora nel risveglio morto, tutto è più bello quando è nata che cardia, tutti simpatici tra me la polizia, mi sto fumando una colonna, che se non svengo c'è non c'era una madonna, dove artista?